Là, in un angolo della mia stanza, è un sudicio vecchissimo specchio ovale, una luce oscena che riflette male abbastanza. Cosa mi guardi, brutto sfacciato di uno specchio? Cosa mi guardi? Cosa ti credi, che io abbia paura di te? Sudicissimo indumento vecchio. Un Dio o l'altro ti faccio in 1000 pezzi, vedi? Sfacciato. Ti credi di prendere la mia faccia perché la tua ti manca. La mia poverina è bianca, ma la tua, che non hai, è quella di un più sudicio specchio vecchio. Là, sempre quella faccia, impassibile, uguale, nell'angolo della mia stanza, quella luce che riflette male. La mia è uguale, sempre. La tua è sempre uguale. Qual è la nostra? Quale? Lo sai tu, lo so io. T'odio è. T'allora, ahimè, t'amo con tutto l'odio mio e t'avvicino, vincendo la stomachevole ripugnanza della presenza oscena che vuoi tenere dentro la mia stanza. Bianco, sei tu bianco? Sono io, ma vicino impassibile, tu impassibile, ti fai avvicinare. Di, mi rifletti o mi rigetti? Tu mi fai vedere un uomo che mi fa pietà, che faccia bianca, tutto uguale al volto, se chiudo gli occhi, quell'uomo Costa mi sembra morto. Che uniformità di bianco, su quella faccia tutta impastata e infarinata come quella d'un piccolo pagliaccio inconscio della sua vestitura e della sua truccatura messa lì per necessità. Sotto l'occhio sinistro il palpito si vede d'una stella rossa che per la vivacità sembra continuamente mossa. È strano un pochino, veramente, vedere in un cielo di bianca una stella di rubino. Quei capelli rossi, rossi e ricciuti, l'attaccatura alla fronte non potrebbe essere più bella. Ogni ciocca si parte per una via a capriccio e finisce in un anello o in un riccio. Quell'enorme mantello rosso mi abbaglia gli occhi. Oh, paura. T'odio, specchio vile. Cosa mi fai vedere? Un uomo che mi fa paura. Un uomo tutto rosso che... Orrore. Via quell'uomo, via quell'uomo! Specchiaccio maledetto! No, guarda, voglio riavvicinarmi a te. Voglio vincere l'orrore. Guarda, ci ritorno forse nuove e lunghe ore. Forse tutto un giorno con te, mio
Strano compagno. Dimmi, che vita vivi tu? Che vita vivo? Io. Strane vite. Tutte e due. Perché mi fai vedere un uomo che mi mette paura? Perché lo fai? Io non ti guardo per vedermi. Sai, io ti guardo perché t'odio. E perché t'amo. Ahimè. Io t'odio, perché ti guardo. T'odio, perché se ti guardo non ti vedo. T'odio perché non ti credo. Perché non mi dici allora? Se quello che tu mi fai vedere